famiglia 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 fratello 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 nonni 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 madre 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 cappotto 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 cappello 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 nonna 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 Nonno Sangue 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 Casa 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 Famiglia Famiglia Fratello Fratello Nonni Nonni Madre Madre Cappotto Cappotto Cappello Cappello Nonna Nonna Nonno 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 Sangue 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 Casa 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 Osso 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 Cervello Cervello Orecchio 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 Occhio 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 Viso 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 Orma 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 Capelli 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 Capo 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 Tacco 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 Osso Osso Cervello Cervello Orecchio Orecchio Gomito Gomito Occhio Occhio Viso Viso Orma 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 Capelli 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 Capo Capelli Capo Capo Capelli Capo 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 Ginocchio Labbro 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 Muscolo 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 Chiodo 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 Collo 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 Naso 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 Costola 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 Spalla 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 Scheletro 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 Cranio Ginocchio Ginocchio Labbro Labbro Muscolo Muscolo Chiodo Chiodo Collo Collo Naso Naso Costola Costola Spalla Spalla Scheletro Scheletro Cranio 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 Dito del piede Dito del piede Lingua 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 Dente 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 Capi Capi di abbigliamento Stivali Stivali Reggiseno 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 Slip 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 Scali Dese Dente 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 sorella sorella capi di abbigliamento capi di abbigliamento stivali stivali reggiseno slip berretto berretto vestito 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 bicchieri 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 borsetta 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 collana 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 squillare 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 camicia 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 gonna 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 Calzini Maglione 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 Uniforme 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 Vestito Vestito Bicchieri Borsetta Borsetta Collana Collana Squillare Squillare Camicia Camicia Gonna Gonna Calzini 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 Maglione Maglione Uniforme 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 Camicetta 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 Portafoglio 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 Sala da pranzo Sala da pranzo Sala da pranzo Camice da notte Recinto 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 Soggiorno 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 Fazzoletto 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 Marciapiede Marciapiede Finestra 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 Cortile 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 Camicetta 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 Portafoglio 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 Sala da pranzo Sala da pranzo Forme Camicetta Camicetta Comune Camercan da notte. Recinto. Recinto. Soggiorno. Soggiorno. Fazzoletto. Fazzoletto. Marciapiede. Marciapiede. Finestra. Finestra. Cortile. Cortile. Guanti. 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 Camino. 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 Verdure. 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 Cittadina. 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 Appartamento. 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 Municipio. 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 Parco. parco piazza mutandine posteggio dei taxi posteggio dei taxi posteggio dei taxi guanti cammino cammino verdure verdure cittadina cittadina appartamento appartamento municipio parco parco piazza piazza mutandine mutandine posteggio dei taxi posteggio dei taxi libreria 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 negozio di verdure negozio di verdure negozio di verdure negozio di verdure supermercato costruzione forno forno gamba gamba caviglia caviglia pesca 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 CILIEGIA LIBRERIA LIBRERIA NEGOCIO DI VERDURE SUPERMERCATO COSTRUZIONE FORNO GAMBA CAVIGLIA PESCA PIEDE CILIEGIA CILIEGIA CARTA IGENICA CARTA IGENICA CARTA IGENICA CARTA IGENICA CRIDENZA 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 DOCCHA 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 Vita Vita Orecchini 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 Vasche da bagno Vasche da bagno Tenda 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 Bagno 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 Forchetta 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 Camera da letto Camera da letto Camera da letto Camera da letto Carta igienica Carta igienica Credenza Credenza Duccia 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 Orecchini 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 Vasche da bagno Vasche da bagno Tenda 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 Bagno Bagno Forchetta Forchetta Camera da letto Camera da letto Camile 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 Porta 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 Zio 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 Cucina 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 Cassetta Postale Cassetta Postale Cassetta Postale Guancia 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 le scale poltrona poltrona orologio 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 interruttore della luce interruttore della luce interruttore della luce camille Camille Porta Porta Zio Zio Cucina Cucina Cassetta postale Cassetta postale Guancia Guancia Le scale Le scale Poltrona Poltrona Orologio Orologio Interruttore della luce Interruttore della luce Immagine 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 Tappeto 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 Divano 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 Tavolo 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 Sia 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 Sopracciglio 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 Pijama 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 Telefono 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 Cugino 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 Telefono Televisione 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 Immagine Tappeto Divano Tavolo Tavolo Zia Zia Sopracciglio Pijama Pijama Telefono Telefono Cugino Cugino Televisione Televisione Vaso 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 Parete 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 Candela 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 Sedia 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 Pentola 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 Indietro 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 Mucca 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 Cuore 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 Mucca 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 Vasi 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 A Bucca Mucca Cuore Cuore Scarpe Scarpe Bastancini Bastancini Caffettiera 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 Tazza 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 Coperta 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 Genitori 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 Pantaloni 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 Bicchiere Bicchiere Coltello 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 Tovagliolo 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 Nastro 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 Eccolo Caffettieri Caffettieri Eccolo Pantaloni Bicchiere Bicchiere Coltello Coltello Tovagliolo Tovagliolo Nastro Nastro Piatto Piatto Cucchiaio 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 Cancello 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 Cintura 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 Ciotola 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 Lavastoviglie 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 Padella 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 Bollitore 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 Unghia del piede Frigorifero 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 Lavello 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 Cucchiaio Cucchiaio Cancello Cancello Cintura Cintura Ciotola Ciotola Lava stoviglie Lava stoviglie Padella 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 Bollitore Bollitore Unghia Unghia del piede Unghia del piede Unghia del piede Frigorifero Frigorifero Lavello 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 Tostapane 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 Calze Calze autoreggenti Calze autoreggenti Calze autoreggenti Calze autoreggenti Calze autoreggenti Calze autoreggenti Sveglia. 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 Letto. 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 Soffitto. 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 Pettine. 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 Cravatta. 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 Padre. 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 Tostapane. Tostapane. Ombrello. Ombrello. Calze autoreggenti. Calze autoreggenti. Calze autoreggenti. Cestino. Cestino. Sveglia. Sveglia. Letto. Letto. Soffitto. Soffitto. Pettine. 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 Cravatta. Cravatta. Padre. Padre. Asciugamano. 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 Lampada. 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 Stanza utile. Stanza utile. Stanza utile. Stanza utile. Stanza utile. Stanza utile. Cuscino Foglio Foglio Hotel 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 Mensola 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Consiglio dei ministri Consiglio dei ministri Specchio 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 Asciugamano Asciugamano Lampada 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 Stanza utile Stanza utile Cuscino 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 Mensola Il petto Il petto Consiglio dei ministri Consiglio dei ministri Specchio Specchio Strada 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 Scala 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 Parimento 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 Gioielleria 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 Fronte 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 Sapone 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 spezzolino da denti mento mento fegato fegato dentifricio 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 strada strada scala scala pavimento pavimento gioielleria gioielleria fronte fronte sapone sapone spezzolino da denti spezzolino da denti mento mento fegato fegato dentifricio dentifricio frutta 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 stomaco stomaco semi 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 SEMINTERRATO SEMINTERRATO MELA Giacca Giacca Cassetto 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 Corpo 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 Banana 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 Coscia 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 Costanti Bino Castagna Stomaco Seminterrato Seminterrato Mela Mela Giacca Giacca Cassetto Cassetto Corpo Corpo Banana Banana Coscia Coscia Castagna Castagna Polmone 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 Tetto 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 Braccio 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 Limone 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 Fragola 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 Anguria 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 Cavolo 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 Carota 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 Melanzana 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 Fungo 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 Polmone Polmone Tetto Tetto Braccio Braccio Limone Limone Fragola Fragola Anguria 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 Cavolo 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 Carota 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 Melanzana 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 Fungo Fungo Cipolla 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 Pisello Patata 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 Cibo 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 Pane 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 Torta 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 Caramella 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 Formaggio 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 Pollo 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 uovo, cipolla, cipolla, pisello, pisello, patata, patata, cibo, pane, pane, torta, torta, caramella, formaggio, formaggio, pollo, pollo, uovo, uovo, latte, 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 sandwich, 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 bistecca, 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 acqua, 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 fabbrica caserma dei pompieri caserma dei pompieri caserma dei pompieri caserma dei pompieri ospedale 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 mercato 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 gesso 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 poliziotto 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 latte latte Sandwich Sandwich Bistecca Bistecca Acqua Acqua Fabbrica Fabbrica Caserma dei pompieri Caserma dei pompieri Ospedale Ospedale Mercato Mercato Gesso Gesso Poliziotto Poliziotto Ufficio Postale Ufficio Postale Ufficio Postale Ufficio Postale Ufficio Postale Ufficio Postale Ristorante Lampione Metropolitana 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 Cabina telefonica Cabina telefonica Cabina telefonica Cabina telefonica Teatro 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 Semaforo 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 I negozi I negozi I negozi I negozi I negozi Barbiere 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 Negocio I negozi I negozi I negozi I negozi i negozi i negozio di caramelle New i negozi i inferiore Ristorante Lampione Lampione Metropolitana Metropolitana Cabina telefonica Cabina telefonica Teatro Teatro Semaforo Semaforo I negozi I negozi Barbiere Barbiere Negozio di caramelle Negozio di caramelle Negozio di vestiti Negozio di vestiti Negozio di vestiti Negozio di vestiti Pescheria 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 Negozio di fiori Negozio di fiori Negozio di fiori Negozio di fiori Fruttivendolo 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 Macelleria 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 Negozio di animali Negozio di animali Negozio di animali Negozio di animali Negozio di scarpe Negozio di scarpe Negozio di scarpe Negozio di scarpe Negozio di articoli sportivi Negozio di articoli sportivi Negozio di articoli sportivi Negozio di articoli sportivi Erba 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 Collina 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 Negozio di vestiti Negozio di vestiti Pescheria Pescheria Negozio di fiori Negozio di fiori Fruttivendolo Fruttivendolo Macelleria Macelleria Negozio di animali Negozio di animali Negozio di scarpe Negozio di scarpe Negozio di articoli sportivi Negozio di articoli sportivi Erba Erba Collina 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 Isola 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 L'agro Lago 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 Faro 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 Montagna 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 Frutteto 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 Stagno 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 Arcobaleno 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 mare cielo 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 ruscello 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 isola isola lago lago faro faro montagna montagna frutteto frutteto stagno stagno arcobaleno arcobaleno mare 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 cielo cielo ruscello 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 valle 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 ond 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 bosch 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 scuola aereo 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 palloncino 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 nav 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 точ motoscafo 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 metà ye Baia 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 Ponte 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 Valle Valle Onda Onda Boschi Boschi Scuola Scuola Aereo Aereo Palloncino Palloncino Nave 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 Motoscafo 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 Baia Baia Ponte Ponte Nube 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 Foresta Foresta Porto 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 Barca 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 Autobus Funivia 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 Auto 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 Pompa Auto Pompa Auto Pompa Auto Pompa Motociclo Nube Foresta Porto Barca Autobus Funivia Funivia Auto Auto Autopompa Autopompa Elicottero Elicottero Motociclo Motociclo Paracadute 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 Varca a vela Varca a vela Varca a vela Varca a vela Navicella spaziale Sottomarino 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 Treno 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 Camion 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 Sedia e rotelle Sedia e rotelle Sedia e rotelle Sedia e rotelle Paese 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 Aeroporto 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 Spiagge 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 Paracadute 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 Navicella Navicella Spaziale Navicella Spaziale Sottomarino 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 Serra Serana Serena T давно λ spiaggia grotta scogliera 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 entrata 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 a sta porta bandiera a sta porta bandiera a sta porta bandiera Asta Porta Bandiera Palestra della Giungla Palestra della Giungla Palestra della Giungla Palestra della Giungla Biblioteca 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 Sala da Musica Sala da Musica Sala da Musica Sala da Musica Sedano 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 Mais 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 Cetriolo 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 Scogliera Entrata Entrata Asta Porta Bandiera Asta Porta Bandiera Cetriolo Castriolo Probodissima Se伏iced Cetriolo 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 Appone Cetriolo Sedano. Mais. Mais. Cetriolo. Cetriolo. Porro. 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 Campo. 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 Lattuga. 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 Zucca. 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 Ravanello. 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 Pomodoro. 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 Uva. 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 Pera. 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 Caki. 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 Ananas. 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 Porro. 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 Campo. Campo. Lattuga. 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 Zucca. Zucca. Ravanello. Ravanello. Pumodoro. Pomodoro. Uva. Uva. Pera. Pera. Caki. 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 Ananas. Ananas. Birra. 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 Burro. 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 Caffè. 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 Biscotto. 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 Hamburger. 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 Gelato. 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 Frittata. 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 Ostrica. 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 Inselata La minestra La minestra Birra Burro Caffè Biscotto Hamburger Gelato Gelato Frittata Ostrica Ostrica Inselata Inselata La minestra La minestra Tè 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 Vino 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 Banca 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 Farmacia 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 Grande Grande Magazzino Grande Magazzino Grande Grande Magazzino Ufficio ufficio posteggio posteggio scuolabus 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 laboratorio di scienze laboratorio di scienze laboratorio di scienze tè vino vino banca banca chiesa chiesa farmacia grande magazzino grande magazzino ufficio ufficio posteggio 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 scuolabus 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 laboratorio di scienze laboratorio di scienze stanze dell'artigianato stanze dell'artigianato stanze dell'artigianato stanze dell'artigianato altalena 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 Piscina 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 Aula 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 Levagna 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 Libro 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 Borsa del libro Borsa del libro Borsa del libro Borsa del libro Carta geografica Agriturismo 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 Allunno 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 Stanze dell'artigianato Altalena Piscina Aula Aula Borsa del libro Carta geografica Carta geografica Agriturismo Agriturismo Allunno Allunno Insegnante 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 Manuale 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 Materiale scolastico Cartoneria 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 Sfera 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 Succo ed aranja Succo ed arancia Succo ed arancia Succo ed arancia Calcolatrice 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 Compasso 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 Pastello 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 Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gomma per cancellare Insegnante Insegnante Manuale Manuale Materiale scolastico Materiale scolastico Cartoleria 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 Sfera Sfera Succo d'arancia Succo d'arancia Calcolatrice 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 Gomma per cancellare Gomma per cancellare Tacquino Tacquino Taquino Taquino Dipingere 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 Negozio di giocattoli Negozio di giocattoli Carta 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 Penna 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 Matita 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 Astuccio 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 Righello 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 Forbici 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 Animali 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 Dipingere Negozio di giocattoli Negozio di giocattoli Carta Carta Penna Penna Matita Matita Astuccio Astuccio Righello Righello Forbici Forbici Animali Animali Orso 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 Cammello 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 Cervo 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 Elefante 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 Fiume Cervo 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 Ippop Ippop Ippopotamo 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 Cervo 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 Elefante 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 Volpe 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 Fiume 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 Giraffa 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 Ippopotamo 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 Canguro Canguro Leone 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 Lucertola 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 Prugna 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 Scimmia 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 Diapositiva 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 Negozio di cosmetici Negozio di cosmetici Negozio di cosmetici Negozio di cosmetici Pinguino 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 Rhinoceronte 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 Serpente Scogliattolo Leone Leone Lucertola Lucertola Prugna Prugna Scimmia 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 Diapositiva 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 Pinguino Pinguino Azienda Azienda Agricola Azienda Azienda Agricola Laboratorio Linguistico Laboratorio Linguistico Laboratorio Linguistico Laboratorio Linguistico Tartaruga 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 lupo toro gatto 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 pulcino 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 muta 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 cane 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 asino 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 azienda agricola azienda agricola laboratorio linguistico laboratorio linguistico tartaruga tartaruga lupo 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 toro lupo toro lupo Mucca Cane Asino Hanedra Hanedra Contadino Contadino Capra Capra Gallina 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 Cavallo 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 Gattino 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 Topo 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 Maiale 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 Coniglio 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 Contadino Contadino Rana Rana Segui Cline Capra Cline Capra Capra Gattino Topo Topo Maiale Maiale Coniglio Coniglio Pecora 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 Pecchino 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 Cazzo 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 Uccelli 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 Pipistrello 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 Corvo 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 Aquila Gufo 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 Pappagallo Pappagallo Passero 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 Pecora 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 uccelli pipistrello pipistrello corvo corvo aquila aquila gufo gufo pappagallo pappagallo passero passero cigno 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 ingoiare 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 picchio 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 falco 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 coculi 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 cigno struzzo cigno struzzo cigno struzzo struzzo cigno cigno picchio picchio Piccione Pavone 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 Insetti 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 Cigno Cigno Ingoiare Ingoiare Picchio Picchio Falco Falco Cuculo Cuculo Nido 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 Struzzo Struzzo Piccione Piccione Pavone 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 Insetti Insetti Congelamento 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 Formica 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 Farfalla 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 Cicala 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 Gambero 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 Libellula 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 Lombrico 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 Volare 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 Cavalletta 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 Coccinella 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 Congelamento Congelamento Formica Farfalla Farfalla Cicala Gambero Gambero Libellula Libellula Lombrico Lombrico Volare Volare Cavalletta Cavalletta Coccinella Coccinella Zanzara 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 Lumaca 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 Rospol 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 Animali Animali Marini Mollusco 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 Corallo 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 Granchio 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 Anguilla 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 Zanzara Zanzara Mantide religiosa Mantide religiosa Lumaca Lumaca Ragno Ragno Rospo Rospo Animali marini Animali marini Mollusco Corallo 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 Granchio Granchio Anguilla Anguilla Medusa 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 Aragosta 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 Polpo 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 Fota foca alga marina squalo calanaro calamaro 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 stella marina stella marina stella marina balena balena fiori fiori medusa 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 aragosta aragosta polpo polpo foca foca alga marina alga marina alga marina squalo squalo palca palomo cala marina stella marina Balena Balena Fiori Fiori Croco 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 Narciso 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 Dente di leone Dente di leone Dente di leone Dente di leone Ghiglio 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 Viola del pensiero Viola del pensiero Viola del pensiero Viola del pensiero Rosa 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 Girasole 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 Tulipano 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 Viola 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 Spazio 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 croco croco narciso narciso dente di leone dente di leone ghiglio viola del pensiero viola del pensiero rosa girasole girasole tulipano tulipano viola viola spazio spazio alieno alieno cometa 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 costellazione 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 Terra Marte Mercurio Mercurio Via Lattea Via Lattea Luna Luna Nettuno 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 Stella del Nord Stella del Nord Stella del Nord Stella del Nord Alieno Alieno Cometa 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 Costellazione Costellazione Terra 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 Marte Marte Mercurio Mercurio Via Lattea Via Lattea Via Lattea Stella del Nord Stella del Nord Stella del Nord Stella del Nord Razzio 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 Saturno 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 Stella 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 Urano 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 Venere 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 Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Nuvoloso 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 Pilutone Pilutone Razzo Saturno Saturno Space Shuttle Space Shuttle Stella Sole Sole Urano Urano Venere Venere Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Nuvoloso Nuvoloso Freddo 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 Nebbioso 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 Caldo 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 Fulmine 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 Piovoso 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 Tempestoso Tempestoso Soleggiato Ventoso Ventoso Maese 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 Freddo Freddo Nebbioso Nebbioso Caldo Caldo Fulmine Fulmine Piovoso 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 Nevoso Nevoso Tempestoso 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 Mese Gennaio Gennaio Febbraio Marzo Aprile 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 Potrebbe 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 Giugno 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 Aprile Aprile Potrebbe Potrebbe Giugno Giugno Luglio Luglio Agosto Settembre Ottobre Ottobre Novembre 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 Dicembre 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 Giorno Settimana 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 Domenica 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 Settimana Domenica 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 Mercoledì venerdì novembre dicembre giorno settimana settimana domenica domenica lunedì lunedì martedì mercoledì mercoledì giuvedì giuvedì venerdì venerdì sabato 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 primavera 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 estate autunno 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 inverno inverno gli sport gli sport gli sport gli sport gli sport oca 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 calcio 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 balletto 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 pellacanestro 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 Sabato Sabato Primavera Primavera Estate Estate Autunno Autunno Inverno Gli sport Gli sport Oca Oca Calcio Calcio Balletto Balletto Pellacanestro Pellacanestro Boxe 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 A occhi su ghiaccio A occhi su ghiaccio Pinga Pong Andare in barca Andare in barca Pazzinando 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 Sciare Sciare Panna volo Sollevamento pesi Sollevamento pesi Sollevamento pesi Boxe Boxe Ciclismo Ciclismo A occhi su ghiaccio A occhi su ghiaccio Pinga Pong Pinga Pong Andare in barca Andare in barca Pazzinando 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 Nuoto Pallavolo Pallavolo Sollevamento pesi Sollevamento pesi Pazzinando Pazzinando Lotta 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 giocattoli bloccare bloccare carte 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 bambola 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 guanto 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 puzzle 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 saltare la corda saltare la corda saltare la corda saltare la corda aquilone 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 palla palla da calcio lotta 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 giocattoli giocattoli blocci giocattoli bloccare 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 Guanto Puzzle Puzzle Saltare la corda Saltare la corda Aquilone Aquilone Palla da calcio Palla da calcio Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Ape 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 Pistola giocattolo Pistola giocattolo Pistola giocattolo Pistola giocattolo Pistola d'acqua Pistola d'acqua Pistola d'acqua Conchiglia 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 Ioio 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 Delfino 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 Tv e film Tv e film Tv e film Tv e film Strumenti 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 Fisarmonica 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 Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Ape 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 Pistola giocattolo Pistola giocattolo Pistola d'acqua Pistola d'acqua Pistola d'acqua Conchiglia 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 Ioio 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 Tv e film Tv e film Tv e film Strumenti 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 Fisarmonica Fisarmonica Nacchere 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 Koyo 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 conduttore conduttore batteria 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 flauto flauto chitarra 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 armonica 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 arpa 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 tamburello triangolo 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 coro coro conduttore conduttore frenore giornale bisschen suol due son ton di Armonica. Arpa. Arpa. Tamburello. Tamburello. Triangolo. Triangolo. Violino. Violino. Xilofono. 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 Occupazioni. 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 Attore. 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 Attrice. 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 Annunciatore. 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 Architetto. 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 Artista. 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 Panettiere. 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 Macellaio. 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 Violino. Violino. Xilofono. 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 Occupazioni. Occupazioni. Attore. Attore. Attrice. Attice. Attrice. Annunciatore. Annunciatore. Architetto. Architetto. Actrice. artista panettiere panettiere macellaio macellaio falegname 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 disegnatore di fumetti disegnatore di fumetti disegnatore di fumetti pupazzo di neve pupazzo di neve pupazzo di neve pupazzo di neve comico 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 gigante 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 compositore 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 ballerino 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 medico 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 magico bergico medico o Comico. Gigante. Gigante. Compositore. Compositore. Cucinare. Cucinare. Ballerino. Ballerino. Dentista. Dentista. Medico. Medico. Primo. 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 Secondo. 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 Terzo. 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 Il quarto. Il quarto. Il quarto. Il quarto. Quinto. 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 Totale. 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 Autista. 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 Ingegnare. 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 Pompiere. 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 Pescatore. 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 Primo. Primo. Secondo. Secondo. Terzo. Terzo. Il quarto. Il quarto. Quinto. Quinto. Totale. Totale. Autista. Autista. Ingegnare. Ingegnare. Pompiere. Pompiere. Pescatore. Pescatore. Numeri. Numeri. Droghiere. Droghiere. Droghiere Droghiere Casalinga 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 Giudice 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 Avvocato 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 Mago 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 Modello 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 Unosicista Unprofit Unosicista Unosicista Infermiera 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 Fotografo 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 Numeri Numeri Droghiere Droghiere Casalinga Casalinga Giudice Giudice Avvocato Avvocato Mago Modello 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 Musicista Musicista Infermiera Infermiera Fotografo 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 Postino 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 Soldato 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 Pubblico Pubblico Ufficiale Pubblico Ufficiale Pubblico Ufficiale Pubblico Ufficiale Studioso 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 Scenziato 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 Scienziato Scenziato segretario cantante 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 sarto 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 cameriere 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 cameriera cameriere cameriera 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 postino postino soldato soldato pubblico ufficiale pubblico ufficiale studioso studioso scienziato scienziato segretario segretario cantante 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 sarto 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 cameriere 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 lavorator Lavoratore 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 Colori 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 Nero Blu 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 Marrone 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 Oro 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 Grigio Verde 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 Rosso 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 Bianca Bianca Lavoratore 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 Blu Lavoratore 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 Verde. Verde. Rosso. Rosso. Bianca. Bianca. Giallo. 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 Forme. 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 Cerchio. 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 Con. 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 Conno. Conno. Cubo. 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 po.' Linea curva. Linea curva. Linea curva. Diamante. Diamante. Diamante Diamante Elisse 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 Esagono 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 Parallelogrammo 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 Giallo Giallo Forme Forme Cerchio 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 Conno Conno Cubo Linea Linea curva Linea curva Diamante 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 Elisse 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 Esagono Esagono Parallelogrammo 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 Spirale. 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 Retta. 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 Linea zigzag. Linea zigzag. Linea zigzag. Linea zigzag. Punto. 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 Angolo. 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 Centro. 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 Altezza. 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 Profondità. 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 Larghezza. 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 Samicerchio. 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 Spirale. Spirale. Retta. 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 Linea zigzag. Linea zigzag. Punto. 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 Angolo. Angolo. Centro. Centro. Altezza Altezza Profondità Profondità Larghezza Larghezza Piedi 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 Romanziere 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 Oncia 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 Libra Libra 2 3 3 3 3 4 4 4 4 4 5 5 5 5 5 6 6 6 6 6 6 6 6 7 7 7 8 8 9 10 6 7 8 8 10 11 12 12 13 13 14 15 15 15 15 16 16 16 16 17 17 17 17 17 18 18 18 18 18 18 19 19 19 19 19 19 19 19 20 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 Primestre Un terzo Un terzo Un terzo Due terzi Due terzi Due terzi Due terzi Centesimo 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 Ventunesimo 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 sette sette otto otto nove nove dieci dieci metà metà trimestre trimestre un terzo un terzo due terzi due terzi centesimo centesimo ventunesimo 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 cento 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 Mille Diecimila Diecimila Un milione Un milione Un milione Un milione Cento milioni Cento milioni Cento milioni Cento milioni Le quantità Le quantità Le quantità Le quantità Un sacco di patatine Un sacco di patatine Una tavoletta di cioccolato Una tavoletta di cioccolato Una tavoletta di cioccolato Una scatola di fiammiferi Una scatola di fiammiferi Una scatola di fiammiferi Una lattina di birra Una lattina di birra Una lattina di birra Cento Cento Mille Mille Un milione Un milione Un milione Un milione Un milione Cento milioni Cento milioni Cento milioni Cento milioni Le quantità Le quantità Le quantità Un sacco di patatine Un sacco di patatine Un sacco di patatine Una tavoletta di cioccolato Una tavoletta di cioccolato Una scatola di fiammiferi Una scatola di fiammiferi Una lattina di birra Una lattina di birra Una tazza di caffè Una tazza di caffè Una tazza di caffè Una tazza di caffè Un bicchiere di latte Un bicchiere di latte Un bicchiere di latte Un bicchiere di latte Farmacista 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 Un barattolo di marmellata Un barattolo di marmellata Un barattolo di marmellata Un barattolo di marmellata Un paio di pantaloni Un paio di pantaloni Un paio di pantaloni Un paio di pantaloni un paio di scarpe un pezzo di torta un pezzo di torta una fitte di pane una fitte di pane una fitte di pane una fitte di pane tempo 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 argento argento una tazza di caffè un bicchiere di latte un bicchiere di latte farmacista un barattolo di marmellata un paio di pantaloni un paio di pantaloni un paio di scarpe un paio di scarpe un pezzo di torta un pezzo di torta una fitte di pane un pezzo di pane un pezzo di pane un pezzo di pane tempo tempo argento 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 minuto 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 ora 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 mattina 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 pomeriggio sera sera notte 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 drago drago fantasma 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 sirena sirena orologio a cucu orologio a cucu minuto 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 ora ora mattina mattina pomeriggio pomeriggio sera sera notte notte drago drago fantasma fantasma sirena sirena mummia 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 unicorno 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 Vampiro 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 Strega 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 Emozione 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 Impaurita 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 Divertito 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 Arrabbiato Arrabbiato Allegro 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 Mumia Mumia Unicorno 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 Vampiro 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 Strega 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 Emozione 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 Impaurito Impaurito Divertito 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 Arrabbiato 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 Contentissimo Contentissimo Deluso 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 Furioso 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 Contento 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 solitario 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 pazzo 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 gioielliere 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 orgoglioso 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 triste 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 soddisfatto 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 Timido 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 Deluso Deluso Furioso Furioso Contento Contento Solitario Solitario Pazzo Pazzo Gioielliere Gioielliere Orgoglioso Orgoglioso Triste Triste Soddisfatto Soddisfatto Timido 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 Sorpreso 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 sospetto preoccupato preoccupato orrompere chiamata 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 trasportare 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 catturare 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 abbraccio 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 applaudire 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 scalata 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 sorpreso sorpreso sospetto sospetto preoccupato preoccupato aiuto o rompere o rompere chiamata chiamata Chiamata. Trasportare. Trasportare. Catturare. Catturare. Abbraccio. Abbraccio. Applaudire. Aplaudire. Scalata. Scalata. Ansioso. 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 Strisciare. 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 Guidare. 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 Colpire. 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 Tenere. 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 Guarda. Saltare. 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 Guarda. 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 Cercare. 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 Vittoria. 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 Notare. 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 Ansioso. Anzioso. Strisciare. Strisciare. Guidare. Guidare. Colpire. Colpire. Tenere. Tenere. Saltare. Saltare. Guarda. Guarda. Cercare. Cercare. Vittoria. Vittoria. Notare. Notare. Prendere. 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 Gettare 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 Toccare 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 Sporco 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 Chiuso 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 Aperto Aperto Camminare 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 Lavaggio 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 Sporco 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 Difficile Prendere Prendere Gettare Gettare Toccare Toccare Sporco Sporco Chiuso Chiuso Aperto Aperto Camminare Camminare Lavaggio Lavaggio Sbucciare Sbucciare Difficile Difficile Pulito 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 Giocare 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 Tirare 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 Spingere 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 Mettere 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 Leggere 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 Giro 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 Correre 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 Vela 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 Graffiare Graffiare Pulito Pulito Giocare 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 Tirare Tirare Spingere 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 Mettere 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 Leggere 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 Giro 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 Correre Correre Vela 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 Graffiare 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 Vedere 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 Cantare Cantare Battere Cantare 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 Sedersi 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 Dormire? Schiocco. Schiocco. Fissare. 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 Occhialino. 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 Occhiolino. Scrivi. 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 Luce. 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 Buio. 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 Cantare. Sedersi. Sedersi. Dormire. Dormire. Schiocco. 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 Fissare. Fissare. E' Falte. Plessimo. Occhiolino. Occhiolino. Scrivi. Zeruvente. Luce Luce Buio Buio Silenzioso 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 Rumoroso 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 Nuovo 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 Vecchio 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 Acuto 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 Noioso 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 Costoso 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 Facile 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 Asciutto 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 Rumoroso. Nuovo. Nuovo. Vecchio. Vecchio. Acuto. Acuto. Noioso. Noioso. Costoso. Costoso. A buon mercato. A buon mercato. Facile. Facile. Asciutto. Asciutto. Bagnato. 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 Veloce. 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 Lento. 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 Presto. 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 In ritardo. In ritardo. In ritardo. In ritardo. Guardati intorno. Guardati intorno. Guardati intorno. Guardati intorno. Giovane. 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 Vivo. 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 Vemmato, vuoto, vuoto, veloce, veloce, lento, lento, presto, presto, in ritardo, in ritardo, guardati intorno, guardati intorno, giovane, giovane, vivo, vivo, morto, morto, forte, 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 ricco, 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 povero, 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 debole, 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 addormentato, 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 sveglio, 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 enorme, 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 minuscolo, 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 bellissimo, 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 frutto, brutto, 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 forte, forte, brutto, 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 forte, forte, ricco, ricco povero povero debole debole addormentato addormentato sveglio sveglio enorme enorme minuscolo minuscolo bellissimo bellissimo brutto brutto grande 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 piccolo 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 palco palco lungo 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 corto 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 di spessore largo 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 stretto stretto alto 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 grande grande piccolo piccolo magro magro poco poco lungo lungo corto corto di spessore di spessore largo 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 stretto stretto alto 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 basso alto basso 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 in profondità in profondità in profondità pesante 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 LISCIO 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 RUVIDO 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 LONTANO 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 VICINO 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 MORBIDO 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 DOLCE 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 BASSO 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 SUPERFICIALE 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 IN PROFONDITA IN PROFONDITA PESANTE PESANTE LISCIO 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 RUVIDO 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 MORBIDO MORBIDO DOLCE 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 RUVIDO RELIGIOSO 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 Coscienza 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 Intelletto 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 Cultura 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 Civiltà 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 Pregiudizio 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 Istinto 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 Privilegio Impulso Ripido Religioso Coscienza Intelletto Cultura Civiltà Pregiudizio Istinto Istinto Privilegio Privilegio Impulso Impulso Virtù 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 Rivoluzione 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 Stimolo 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 Invidia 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 Gelosia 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 Fatica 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 Carestia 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 Contare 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 Arrendere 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 Virtù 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 Rivoluzione Rivoluzione Stimolo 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 Vanità Vanità Invidia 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 Gelosia Gelosia Fatica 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 Carestia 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 Contare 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 Arrendere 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 Origliare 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 Calamità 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 Evoluzione Evoluzione Ipocrisia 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 Personaggio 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 Metodo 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 Psicologia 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 Cavalleria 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 Letteratura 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 Orgliare Origliare Calamità Calamità Individuale Individuale Evoluzione Evoluzione Ipocrisia Ipocrisia Personaggio Personaggio Metodo Metodo Psicologia Psicologia Cavalleria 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 Letteratura Letteratura Responsabilità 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 Sistema. Sfida. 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 Monotomia. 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 Disonore. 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 Lusso. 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 Anacronismo. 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 Conquista. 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 Assedio. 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 Intuizione. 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 Responsabilità. Responsabilità. Sistema. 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 Sfida. Sfida. Monotomia. Monotomia. Disonore Disonore Lusso Lusso Anacronismo Anacronismo Conquista Conquista Assedio Assedio Intuizione Intuizione Panico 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 Universo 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 Critica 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 Influenza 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 Resistenza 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 Convenienza Convenienza Disagio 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 Esistenza Forza d'animo Forza d'animo Forza d'animo Forza d'animo Compromesso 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 Panico Universo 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 Resistenza Resistenza Convenienza Convenienza Disagio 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 Esistenza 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 Forza d'animo Forza d'animo Forza d'animo Prosperità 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 Sacrificio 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 Superstizione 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 Sbirciare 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 Pizzico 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 Simpatia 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 Perseveranza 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 Disgusto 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 Monopolio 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 Specie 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 Prosperità Prosperità Sacrificio Sacrificio Superstizione Superstizione Sbirciare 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 Pizzico Pizzico Simpatia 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 Perseveranza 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 Disgusto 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 Monopolio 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 Specie Specie Umidità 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 Candidato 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 Ambiente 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 destino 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 ostacolo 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 propietà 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 aumentare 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 diminuire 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 cortesia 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 teoria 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 umidità umidità candidato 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 ambiente ambiente destino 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 ostacolo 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 proprietà proprietà aumentare aumentare DIMINUIRE DIMINUIRE CORTESIA CORTESIA TEORIA TEORIA OCCHIATA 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 COMPRENSIONE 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 AVERE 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 POLITICA POLITICA AFFETTO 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 OMAGIO OMAGGI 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 Presumzione Ostilità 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 Occhiata Occhiata Comprensione Comprensione Avere Avere Difetto Difetto Crisi Crisi Politica Politica Affetto Affetto Omaggio Omaggio Presumzione Presumzione Ostilità Ostilità Trionfo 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 Odio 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 Scopo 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 Disprezzo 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 Convenzione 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 Armonia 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 Commento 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 Trucco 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 Tensione Tensione Trionfo Trionfo Odio Odio Scopo Scopo Fantasia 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 Disprezzo Disprezzo Convenzione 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 Armonia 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 Commento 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 Trucco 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 Tensione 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 Inferno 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 anima inquinnamento inquinnamento cartone animato cartone animato film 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 avventura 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 musicale musicale meccanismo meccanismo profumo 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 Orrore Inferno Anima Inquinnamento Cartone animato Film Avventura Musicale Meccanismo Profumo Orrore Orrore Tema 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 Profitto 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 Funzione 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 Rinascita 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 Libertà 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 vocazione sete sete infanzia infanzia paradiso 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 tema tema profitto profitto funzione funzione rinascita rinascita libertà libertà genio genio vocazione vocazione sete sete infanzia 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 paradiso paradiso generosità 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 Tecnologia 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 Trettato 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 Vantaggio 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 Economia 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 Coraggio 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 Cor韭 Corique Coraggio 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 Per conto, danno, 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 grado, grado. Grado, grado, generosità, generosità, tecnologia, tecnologia, trattato. Trattato Vantaggio Vantaggio Economia Economia Coraggio Coraggio Crimine Crimine Per conto Per conto Danno Danno Grado Grado Follia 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 Sopravvivere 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 contrasto circostanza circostanza qualità irritato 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 talento talento selezionare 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 ancora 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 pietra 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 follia follia sopravvivere sopravvivere contrasto contrasto circostanza circostanza qualità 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 irritato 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 miglior talento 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 selezionare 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 miglior ancora ancora pietra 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 dritto stupido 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 coda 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 gusto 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 terribile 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 pensare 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 gola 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 strumento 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 argomento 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 tradizionale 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 dritto dritto stupido stupido coda coda gusto gusto terribile terribile pensare pensare gola strumento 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 argomento argomento tradizionale tradizionale traffico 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 viaggio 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 turno vacanza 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 vista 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 violento violento voce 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 RIFIUTO RIFIUTO FINE SETTIMANA TRAFFICO TRAFFICO VIAGGIO TURNO VACANZA VACANZA VISTA VIOLENTO VOCE VOCE VOLERE VOLERE RIFIUTO RIFIUTO FINE SETTIMANA FINE SETTIMANA PESARE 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 VINCERE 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 SANGEZZA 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 SANGIO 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 DESIDERIO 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 Sbagliato Capace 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 Incidente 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 Dolore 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 Inserisci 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 Pesare Pesare Vincere Vincere Saggezza Saggezza Saggio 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 Desiderio Desiderio Sbagliato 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 Capace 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 Incidente Incidente Dolore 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 Inserisci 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 Adulto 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 Permettere Perfettare Permettere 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 Solo Solo. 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 Ambulanza. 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 Antenato. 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 Bellezza. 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 Manzo. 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 Bollire. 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 Biografia. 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 Bottiglia. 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 Adulto. adulto permettere permettere solo solo ambulanza ambulanza antenato antenato bellezza bellezza manzo manzo bollire bollire biografia biografia bottiglia bottiglia limite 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 di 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 subra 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 Età. Fa. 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 Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Modestia. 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 Avanti. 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 Quasi. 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 Già. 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 Limite. Limite. Di. Di. Sopra. Sopra. Età. Età. Fa. Fa. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Pos404. Modestia. Modestia. Qu mniejżerciale. Modestia. habrsh Già. Arte. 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 Elemosinare. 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 Credere. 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 Sotto. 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 Conto. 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 Soffio. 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 Tavola. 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 Adorazione. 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 Prendere in prestito. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Parte inferiore. Parte inferiore. Parte inferiore. Parte inferiore. Arte. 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 Elemosinare. Elemosinare. Credere. Credere. Sotto Sotto Conto Conto Soffio Soffio Tavola Adorazione Prendere in prestito Parte inferiore Costruire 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 Occupato Occupato Capitale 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 Cura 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 Quantità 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 Castello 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 Carrillo Carrillo Capitale Carrillo Carità Commedia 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 Barriera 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 Gravità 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 Costruire Costruire Occupato Occupato Capitale Capitale Cura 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 Quantità Quantità Castello Castello Carità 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 Commedia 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 Barriera Barriera Gravità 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 Miracolo Rallegrare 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 Masticare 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 Scegliere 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 Occidentale Occidentale Impiegato Impiegato Moneta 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 Comune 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 Orizzonte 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 Corrizi Secolo Secolo Miracolo Miracolo Rallegrare Rallegrare Masticare Masticare Scegliere Scegliere Occidentale Occidentale Impiegato Impiegato Moneta Moneta Comune Comune Orizzonte Orizzonte Gloria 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 Toz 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 Atteggiamento. VIGORE. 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 GLORIA. GLORIA. TOSSE. SPIRITO. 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 NAZIONE. NAZIONE. RECCOMANDARE. RECCOMANDARE. CORSO. CORSO. DOCUMENTARIO. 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 CAOS. CAOS. Atteggiamento Atteggiamento Vigore Vigore Pericoloso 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 Culto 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 Figlie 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 Dettaglio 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 Diario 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 Diverso Diverso Rappia Rabbia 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 INCUBO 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 DISCUTERE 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 SOGNARE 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 PERICOLOSO PERICOLOSO CULTO CULTO FIGLIE FIGLIE DETTAGLIO DETTAGLIO DIARIO DIARIO DIVERSO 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 Discutere Sognare Far cadere Far cadere Durante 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 Facilmente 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 Sforzo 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 Elementare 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 Accedere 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 Esempio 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 Esercizio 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 Esperienza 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 Estendere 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 Far cadere Far cadere Durante Durante Facilmente Facilmente Sforzo Sforzo Elementare Elementare Accedere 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 Esempio Esempio Esercizio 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 Esperienza Estendere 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 Fatto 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 Furia Furia Fatto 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 Famoso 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 Favore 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 Base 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 Soggetto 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 Eredità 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 Sentire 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 Diserto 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 Fatto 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 Furia Furia Fallire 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 Famoso Famoso Favore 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 Base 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 Favore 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 Eredità S buscar Eredità ud 돈 Eredità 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 Sentire Eredità Sentiare Sentire Guarire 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 Arrasto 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 Concentrarsi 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 Congratularsi con Congratularsi con Congratularsi con Indovina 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 Abitudine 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 a cadere salute casco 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 utile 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 guarire guarire arresto arresto concentrarsi concentrarsi congratularsi con congratularsi con indovina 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 abitudine abitudine accadere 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 salute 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 casco casco utile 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 nascondere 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 buco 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 onore però fretta male male importante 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 nascondere nascondere storia buco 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 però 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 fretta male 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 immaginare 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 importante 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 introdurre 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 inventare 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 lavoro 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 aderire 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 chiave chiave condurre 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 sinistra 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 Ascolta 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 Introdurre Introdurre Inventare Inventare Lavoro Aderire Chiave Condurre Condurre Partire Partire Sinistra Sinistra Linea Linea Ascolta Ascolta Serratura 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 Perdere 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 Importa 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 Pasto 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 Significo Significare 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 mezzo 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 sbaglio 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 mescolare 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 bisogno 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 vicino di casa vicino di casa vicino di casa Vicino di casa Serratura Serratura Perdere Perdere Importa Importa Pasto Pasto Significare Significare Mezzo Mezzo Sbaglio Mescolare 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 Bisogno Bisogno Vicino di casa Vicino di casa Nipote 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 Nessuno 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 Romanzo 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 Opinione Opinione Proprio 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 Pan Pan Perficionare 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 Posto Piano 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 Pianta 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 Nipote Nipote Nessuno Nessuno Romanzo Romanzo Opinione Opinione Proprio Proprio Pan Pan Perfezionare Perfezionare Posto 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 Piano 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 Pianta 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 Piacere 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 Polo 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 Piacere Gentile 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 Inquinare Quinto Inquinare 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 Popolare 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 Cartolina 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 Energia. Pratica. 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 Piacere. Piacere. Poesia. Poesia. Polo. Polo. Gentile. Gentile. Inquinare. Inquinare. Popolare. Popolare. Cartolina. Cartolina. Versare. Versare. Energia. Energia. Pratica. Pratica. Pubblico. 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 Scienza. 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 Odore. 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 Recuperare. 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 Comando. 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 Avvisare. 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 Eseguire. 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 PENTIR. PENTIR. Eseguire. PENTIR. PENTIR. Eseguire. PENTIR. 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 pubblico scienza scienza odore odore recuperare recuperare comando comando avvisare avvisare eseguire eseguire superare superare pentirsi pentirsi predire predire evitare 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 abolire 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 Svelare. Svelare. Persuadere. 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 Sguardo. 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 Trasmissione. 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 Rifiutare. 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 Tras curare. Tras curare. Tras curare. includere infastidire evitare abolire svelare persuadere persuadere sguardo sguardo trasmissione trasmissione rifiutare trascurare trascurare includere infastidire infastidire pubblicazione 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 dimettersi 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 imporre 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 nucleare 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 vivace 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 liquace vivace diporre oppure dimettersi 03 di padre Smettere. Prevalere. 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 Iniziale. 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 Fusione. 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 Pubblicazione. Pubblicazione. Dimettersi. Dimettersi. Imporre. Imporre. Nucleare. Nucleare. Vivace. Vivace. Disporre. Disporre. Smettere. Smettere. Prevalere. Prevalere. Iniziale. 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 Fusione. Fusione. Movimento. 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 Quartiere. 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 Estraripamento. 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 proporre ricordare ricordare limitare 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 rimanere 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 gamma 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 professione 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 autorizzazione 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 movimento movimento quartiere quartiere straripamento straripamento proporre proporre ricordare ricordare limitare limitare rimanere gamma gamma professione professione autorizzazione autorizzazione proteggere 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 Individuare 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 Decorare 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 Futuro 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 Città Natale Città Natale Città Natale Città Natale Lotto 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 Macchina Medicina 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 Natura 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 Animale Animale Domestico Animale Domestico Animale Animale Domestico Proteggere Proteggere Individuare Individuare Decorare Decorare Futuro Futuro Città Natale Lotto Macchina Medicina Natura Natura Animale domestico Animale domestico Necessario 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 Febbre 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 Combattimento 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 Finale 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 Fuoco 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 Fresco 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 Regalo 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 Abilità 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 Bruciare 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 Contanti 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 Necessario Necessario Febbre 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 Combattimento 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 Finale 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 Fuoco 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 Contanti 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 Azienda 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 Controllo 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 pregare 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 presente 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 promettere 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 vero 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 rilassare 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 ricorda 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 riparazione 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 ripetere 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 Azienda Azienda Controllo Controllo Pregare Presente Presente Promettere Promettere Vero? Vero? Rilassare Rilassare Ricorda Ricorda Riparazione Ripetere Ripetere Rispetto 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 Principale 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 Spiegazione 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 Resa Reza. Giovanile. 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 Anormale. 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 Annuncio pubblicitario? Annuncio pubblicitario? Annuncio pubblicitario? Annuncio pubblicitario Complesso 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 Attuale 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 Conflitto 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 Rispetto Rispetto Principale Principale Spiegazione Spiegazione Resa Resa Giovanile Giovanile Anormale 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 Annuncio pubblicitario Annuncio pubblicitario Complesso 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 Attuale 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 Conflitto Conflitto Disastro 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 Unico unico familiare familiare scaltro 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 suola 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 tenero tenero nativo nativo sacro sacro risoluto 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 legale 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 disastro disastro unico unico familiare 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 scaltro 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 suola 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 tenero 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 nativo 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 sacro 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 risoluto risoluto legale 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 antico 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 formazione scolastica formazione scolastica formazione scolastica formazione scolastica preda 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 crescita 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 giustizia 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 ruolo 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 media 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 attenzione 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 temperatura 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 nozione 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 antico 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 formazione scolastica formazione scolastica preda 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 crescita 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 giustizia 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 ruolo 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 media media attenzione attenzione temperatura nozione nozione messa a fuoco modalità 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 spese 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 dipendenza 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 effetto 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 contatto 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 veleno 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 soggezione soggezione controversia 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 governo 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 messa a fuoco messa a fuoco messa a fuoco messa a fuoco ore effetto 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 contatto contatto veleno veleno soggezione soggezione controversia controversia governo governo solido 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 regola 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 sicuro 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 sale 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 punto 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 segreto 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 condanna frase condanna frase condanna frase condanna frase parecchi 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 condividere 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 solido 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 regola regola sicuro sicuro sale sale salvare salvare punto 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 segreto segreto sensato condanna condividere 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 Splendere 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 Semplice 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 Da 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 Singolo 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 Scivolare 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 Risolvere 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 Suono Re Suono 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 Rumore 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 Splendere Splendere Semplice Semplice Da Da Singolo Singolo Scivolare Scivolare Fumo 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 Risolvere Risolvere Dolorante Dolorante Suono Suono Rumore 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 Parlare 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 Speciale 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 Sillabare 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 Trascorrere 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 Francobollo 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 Sorpresa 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 Stanco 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 Paura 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 Intelligenza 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 Incontrare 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 Parlare Parlare Speciale Speciale Sillabare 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 Trascorrere Trascorrere Francobobio Francobollo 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 Sorpresa Sorpresa Stano Sillabare Stano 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 Incontrare Processi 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 Grattacielo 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 A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta Spesso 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 Eterno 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 Qualche volta Qualche volta Qualche volta Qualche volta Membro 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 Annual Annual Origine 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 Processi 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 Grattacielo A voce alta A voce alta Spesso Spesso Eterno Eterno A distanza Qualche volta Membro Annuale Annuale Decennio Germe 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 Sud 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 Passato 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 Prezioso Prezioso Precioso prezioso prosa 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 aritmetica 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 amiraglio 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 riga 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 istruttivo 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 decennio decennio germe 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 sud sud passato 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 prezioso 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 prosa prosa aritmetica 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 amiraglio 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 riga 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 istruttivo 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 influenzare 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 Matrimonio Gioiello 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 Rifugio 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 Biologo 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 Assistere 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 Autore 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 Unanime Unanime Decente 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 Nutrizione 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 Influenzare Influenzare Matrimonio Matrimonio Gioiello Gioiello Rifugio Rifugio Biologo Biologo Assistere Assistere Autore Autore Unanime Unanime Decente Decente Nutrizione Nutrizione Grassetto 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 Pari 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 Contemporaneo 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 Marina Militare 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 Creatura Globo Finzione Maschio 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 Laboratorio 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 Grassetto Grassetto Pari Pari Contemporaneo Marina Militare Marina Militare Storico Storico Creatura Creatura Globo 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 Finzione Finzione Maschio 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 Laboratorio Laboratorio Immaginazione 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 Indipendenza Indipendenza Rango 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 Fortuna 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 Spezzatura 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 Fondo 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 Aiuto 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 Revisione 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 Ritmo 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 Immaginazione Immaginazione Onestà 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 Fortuna Fortuna Spezzatura Spezzatura Fondo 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 RITMO SUOLO PROGETTO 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 TRACCIARE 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 RELIQUIA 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 MISTERO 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 PALCOSCENICO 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 MISTERO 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 SEME FIDANZAMENTO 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 MISTERO INSETTO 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 Progetto Tracciare Tracciare Reliquia Reliquia Mistero Mistero Palcoscenico Palcoscenico Mito Mito Seme Seme Fidanzamento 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 Insetto Insetto Pulsante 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 Calendario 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 campagna campione bacchette bacchette pulire pulire allenatore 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 bussola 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 concorso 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 continua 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 pulsante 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 campione campione bacchette bacchette pulire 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 allenatore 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 buss trees aletera 기를 bussola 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 difficoltà elettronico elettronico aspettarsi aspettarsi alimentazione alimentazione volo volo flusso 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 scemo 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 congelare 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 amicizia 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 fumo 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 elettronico elettronico aspettarsi aspettarsi alimentazione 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 fumo scemo scemo congelare congelare amicizia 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 fumo fumo amicizia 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 guadagno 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 galleria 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 Raccogliere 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 Guardia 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 In generale In generale In generale In generale Invitare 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 Articolo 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 Gioia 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 Galleria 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 Raccogliere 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 Guardia Guardia In generale In generale In generale In generale Invitare invitare articolo articolo gioia gioia ragazzo ragazzo regno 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 conoscenza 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 rifiuti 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 assomiglia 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 Essere buono per Rivista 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 Gestire Gestire Sposare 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 Carne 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 Memoria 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 Regno Regno Conoscenza Conoscenza Rifiuti Rifiuti Assomiglia a Assomiglia a Essere buono per Essere buono per Essere buono per Rivista Rivista Buria Sposenda Gestire Retiro Giorno Gestire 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 Sposare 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 Carne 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 Memoria Oceano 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 Microscopio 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 Mezzanotte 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 Stagione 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 Bordo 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 Stadio Stagione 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 mente missione missione normale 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 oceano microscopio microscopio mezzanotte stagione stagione bordo bordo stadio stadio università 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 mente mente missione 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 attività passaggio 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 passeggeri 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 pace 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 mass percsento percento percento pho foto esca eleganza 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 plastica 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 trappola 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 attività attività passaggio passaggio passeggeri passeggeri pace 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 per cento per cento foto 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 esca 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 eleganza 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 plastica plastica trappola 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 e e possibile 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 possibile. polvere lode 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 preparare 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 indossare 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 ricevere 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 disco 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 ritorno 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 romanza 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 Maleducato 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 Possibile Possibile Polvere Polvere Lode Lode Preparare Preparare Indossare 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 Ricevere Ricevere Disco Disco Ritorno Ritorno Romanza Romanza Maleducato Maleducato Corsa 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 Scientifico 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 Abbandonare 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 Grato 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 Serra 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 Favola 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 Assonnato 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 Velocità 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 Speziato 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 Sommario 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 Corsa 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 Scientifico Scientifico Abbandonare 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 Grato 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 Serra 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 Favola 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 Assonnato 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 Sommario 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 Passo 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 Canuccia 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 Massimo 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 curva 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 allungare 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 stile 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 riuscito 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 dire una bugia dire una bugia dire una bugia dire una bugia biglietto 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 sospiro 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 sensibili suas siz más Cannuccia Massimo Massimo Curva Curva Allungare Allungare Stile Stile Riuscito Riuscito Dire una bugia Dire una bugia Biglietto Biglietto Sospiro Sospiro Motivo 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 Guaio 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 Impresa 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 Svegliare. Nozze. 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 Bronzo. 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 Strato. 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 Bestia. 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 Attivo. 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 Di sicuro. Di sicuro. Di sicuro. Di sicuro. Motivo. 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 Guaio. Guaio. Impresa. Impresa. Svegliare. Svegliare. Nozze. Nozze. Bronzo. Bronzo. Strato. Stato. Strato. Strato. Bestia. Bestia. Attivo. Attivo. Di sicuro. Di sicuro. Attacco. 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 Morire di fame. Morire di fame. Morire di fame. Morire di fame. Simboleggiare. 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 Bersaglio. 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 Versaglio. Ruga. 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 Riveranza. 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 Agonia. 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 Curiosità. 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 Interesse. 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 Diavolo. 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 Attacco. Attacco. Morire di fame. Morire di fame. Simboleggiare. Simboleggiare. Versaglio. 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 Ruga. Ruga. Riveranza. Riveranza. Agonia. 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 Curiosità. Curiosità. Interesse. Interesse. Diavolo. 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 Barbaro. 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 Raccolto. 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 Perdonare. Perdonare. Emergere. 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 Caricatura. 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 Magia. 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 Spada. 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 Arma. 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 Veicolo. Arma. Veicolo. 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 Barbaro Raccolto Perdonare Emergere Emergere Caricatura Caricatura Magia Magia Spada Spada Arma Arma Veicolo Veicolo Bomba Bomba Benessere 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 Cosi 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 Schema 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 Avidità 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 Pelle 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 Benedire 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 Scambio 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 Unificare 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 Esplorare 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 Benessere Benessere Cose Cose Schema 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 Moltitudine Moltitudine Avidità Avidità Pelle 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 Benedire Benedire Scambio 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 Unificare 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 Esplorare Esplorare RISIEDERE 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 riserva crosta crosta cessare cessare trasmettere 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 sfondo sfondo sopravvivenza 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 affitto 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 completare completare stampare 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 Risiedere Risiedere Riserva Riserva Crosta Crosta Cessare Trasmettere Trasmettere Sfondo Sfondo Sopravvivenza Sopravvivenza Affitto Affitto Completare Completare Stampare Stampare Creativo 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 Manifesto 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 Culturale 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 Pericolo Scuotere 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 Distruggere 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 Documento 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 Guadagnare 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 Economico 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 Elettricità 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 Creativo Creativo Manifesto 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 Culturale Culturale Pericolo Pericolo Scuotere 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 Distruggere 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 Documento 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 Guadagnare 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 Economico Economico Elettricità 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 Dissolvenza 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 Colpa. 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 Maniglia. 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 Eroe. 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 Importare. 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 INSISTERE. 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 giunca lunghezza lunghezza al giorno d'oggi al giorno d'oggi afferrare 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 dissolvenza dissolvenza colpa colpa maniglia maniglia eroe importare importare insistere insistere giunca giunca lunghezza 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 al giorno d'oggi al giorno d'oggi afferrare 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 afferrare